colpevole di essere bianco dell'89. Ora generale, E ora invece passiamo a un bel pezzo dei Condemned 84 dal loro ultimo album Into the Darkness. Anche questa band non c'ha bisogno di prenotazioni, di presentazioni, non prenotazioni. Il pezzo è, penso, dell'ultimo CD, appunto il più bello. We are what we are, noi siamo quello che siamo. Oh no, ragazzi, un po' carichi, scrivete e rompete un po' le balle. Ciao! grandi Condemned come sempre. Condemne sono i condemne alla fine. Hanno ancora quella cattiveria iniziale in questo CD. Alcuni pezzi sono quasi scontati, però 4-5 sono veramente belle. Anche Too Old to Fight, Too Old to Run è bello, Porco Hooligan. No, bello, mi piace come CD. O no? Sì, sì, bello, bello quel CD lì. Anche What the Fuck You Looking At mi piace un Sì, botto. esatto. Bene, dai, cosa mi imputi te invece di bello? Dai, un po' di punk, andiamo con gli Exploited. Il pezzo è Beat the Bastards. E niente, adesso il pezzo avrà un po' l'intro, però dopo parte subito il pezzo. Eccolo qua.
time, there's no way out. Slave to the system, you have a shout. You gotta be the bastards, be there now. Second politics, bring me down. Be the bastards, be them now. Be the bastards, be them now. Be the bastards, be them now. Just those skills don't have a clue. Loin gloves to blood for you. Can't get drunk, don't get a chance. Second project's leaving me out. Be the bastards, be them now. Be the bastards, be them now. Be the bastards, be them now. With nothing spared. Hungry, homeless, cities are shit. Second bosses leaving me out. Be the bastards, be them now. Be the bastards, be them now. Be the bastards, be them now. E questi erano gli Exploited, vabbè, punk band storica da Edimburgo, nata nel 79. Niente, vabbè, anche loro non direi altro perché li abbiamo già presentati diverse volte. Discografia vastissima, il pezzo è dall'album del 96 omonimo Beat the Bastards. Adesso generale torniamo in Italia, giusto? Sì, facciamo un pezzo dei New City Rock, appunto. Il pezzo è il lupo per tutti noi lupini solitari. No. Quanta gente che ha provato a dirmi
Gran fighi, New City Rocks in generale. Sì, bella, grandiosa band, ne abbiamo già parlato anche di loro, questo è di uno dei 3 7 pollici che è uscito, che non ho qua al momento, quindi non so dirvi, e quello lo trovate nella compilation, tutti i pezzi del New City Rock, appunto poi usciti per la Barracuda Records. Oggi ho pochi appunti davanti e quindi sto facendo con la memoria. Vabbè, va bene lo stesso in generale, non è che ci offendiamo, anzi. Tu in Viesi dove ci passi adesso? Passo alla seconda richiesta di oggi per Nicolò, che saluto, un pezzo degli A.C.B, Punkoi band dalla Malesia, che è col loro pezzo Where Have All the Boot Boys Gone, che è stata anche rifatta dai Pitbull Farm recentemente, che troverete nel nuovo album. Adesso vi lascio col pezzo.